A 41 anni, nella vita di tutti i giorni, è sposata felicemente con Vasco Valerio e mamma di Niccolò, Emma e Lorenzo. A teatro sarà per il secondo anno consecutivo la My Fair Lady di Luca Ward. Vittoria Belvedere, per presentare il musical che la vedrà protagonista con il collega doppiatore e attore al Teatro Sistina a Roma, è arrivata splendida in carrozza insieme al compagno di palcoscenico. Abiti d'epoca e clima irresistibile, casual e estremamente chic nel quotidiano, Vittoria.